Il resto della tua vita Ma no, lo sai Allora questa è l'unica occasione Il resto della tua vita Che succede? C'è qualcosa nell'acqua Come c'è qualcosa nell'acqua? Non lo so, c'è qualcosa in questa cazzo d'acqua Quella cosa ci dà la caccia Apri la porta, avanti Scappa Aiuto! Aiuto! Sei sicuro di volerlo fare? Non lo so, c'è qualcosa in un'acqua Non lo so, c'è qualcosa in un'acqua Non lo so, c'è qualcosa in un'acqua